La pioggia incessante e battente sul viso crea lacrime di cristallo. Finzione. Gli occhi cercano un punto dove appoggiarsi e superare l'apparenza, mentre il cuore batte velocemente. La mente vola verso i ricordi sbiaditi dal tempo. Un palloncino scappato dalle mani di un bimbo è leggero e solitario nel cielo plumbeo. Flash, che come una pellicola si susseguono creando frammenti di realtà. Troppo dolorosa e lontana. Meglio godere della purezza data dal temporale. Giocare sui colori dipinti in un cielo da un timido arcobaleno. Spettacolo quasi onirico che terminerà tra le tue braccia. Chiss掉 la giornata. Grazie a tutti.